Quando si incontrano due filosofie di gioco differenti è sempre difficile prevedere cosa ci si possa aspettare, ma entrambe le squadre sanno che oggi può essere la partita giusta per iniziare a brillare, in un girone dalle gerarchie ancora tutte da scrivere. Amici di Fanner, appassionati di Lega Calcio 8, buonasera e benvenuti alla Stella Azzurra da Marco Barbaliscia. È la terza giornata di Serie A2, a sfidarsi Franco Picchiapò in maglia blu e i Facete Largo in maglia gialla. Arriva il gol dell'1-0 qui del Franco Picchiapò. Prova subito a trovare la rete del vantaggio, segnato deciso 1-0. E ora calcio di punizione proprio per i ragazzi in maglia blu. A conclusione la traversa colpita direttamente da calcio di punizione. Ottima qui la conclusione dell'attaccante del Picchiapò. Ancora alla ricerca della loro prima vittoria in categoria. Stiamo parlando di una formazione all'esordio in A2. Ora è il numero 23 a provare la conclusione. Arriva il gran gol di De Baggis. Conclusione che non ha perdonato il portiere del Picchiapò. 5 minuti di gioco, 1-1 alla Stella Azzurra. Il pallone filtra, ma si chiudono bene le maglie del Picchiapò che prova a ripartire con Mosca. Attenzione a Mosca che alza la testa, prova a servire Felicetti in area, smanaccia il portiere del Facete Largo, manda in calcio d'angolo. Pallone passa, attenzione perché è giocabile per Mosca che se la giusta col mancino. Ci mette i pugni ancora De Angelis, calcio d'angolo. Pallone giocato da verso Paparetti. Attenzione alla velocità del numero 99. Prova a contenerlo Palombi. Se ne va Paparetti. Fischio dell'arbitro, calcio di punizione. Va De Baggis con il destro, il pallone passa, poi diventa giocabile dall'altra parte, vertice dell'area di rigore. De Baggis ancora, il mancino, diventa un passaggio per il suo compagno e arriva il gol del vantaggio del Facete Largo che ribalta il risultato da 1-0 a 2-1. Ha segnato il Facete Largo, ha segnato il numero 10 d'Alessandro. Ancora il numero 23 a servire le sue punte, ancora De Baggis, vertice dell'area di rigore, il destro, la palla passa, il palo e poi rimane lì, confusione, incredibile come questa palla non sia entrata in porta, se la ritrova poi tra le mani Soncini, venire con parate impegnative. Ora, azione di D'Alessandro che prova a sfondare sulla destra, si accentra il centrocampista dei Facete Largo, poi la conclusione di destro strozzata, la palla che esce di un filo alla sinistra di Soncini. Il primo tempo che si è giocato su ritmi decisamente più elevati rispetto a questa ripresa. Ora provano a proporsi in avanti Facete Largo con questa conclusione pericolosa di Foti, pallone alto sulla traversa, c'è stata anche una deviazione, sarà calcio d'angolo. Pallone sulla destra, giocato verso Melardo che fa la sponda al limite dell'area di rigore. Qui grande intervento del portiere del Picchiapò che nega il 3-1 al Facete Largo. Vediamo se andrà al tiro, al cross Mosca. Mosca col mancino, palla alta sulla traversa, non si abbassa il sinistro di Mosca. Buona guardia la difesa del Picchiapò. E su questa azione arriva il triplice fischio dell'arbitro. Il Facete Largo battono il Franco Picchiapò 2-1 e trovano la loro prima vittoria in campionato. Franco Picchiapò alla seconda sconfitta in casa e si stoppa dopo la buona prestazione e la vittoria contro il Lions Club nella scorsa partita.